MA LISCIAMI LE MELE, SU DI SHOW Ecco, vediamo un po' la posta, la posta, cosa ci scrivono oggi, vediamo, vediamo cosa mi è arrivata nella casella di YouTube Un certo utente mi scrive Pro, si nasce o si diventa? Grazie in anticipo per l'anno disposta Ma pro, cioè pro, come cazzo fai una domanda del genere? E' scontato, dai su, però si diventa ovviamente, è ovvio Ok, non mi fa intendere, può essere che uno sia di suo predisposto mentalmente ad essere più bravo ai giochi Questo sicuramente perché c'è di mezzo i riflessi, la prontezza, tutte cose che si vanno un po' allenate, coltivate Però si nasce già con una sorta di predisposizione C'è gente che nasce così E se ti nasci così Non puoi diventare forte ai giochi, per forza di cose Quando te sei pro, il secondo posto non deve esistere, non deve neanche essere un'opzione Cioè a te non è che entri in una partita e dici Vabbè arrivo il terzo, secondo, dai qua No! No! Proprio NO non esiste Il secondo posto è come l'ultimo posto, vale lo stesso E dopo merda! Non è che, cioè primo, secondo, no No! O vinci o perdi 1 o 2, 0 o 1, meglio dire Sì, quindi non bisogna mai accontentarsi di nulla di meno che la prima posizione Quando uno è pro, deve essere migliore Proprio deve dominare Deve, ce la deve avere nel cuore Devi proprio dedicarti, proprio al mille per mille, al tuo gioco Impegnarti al massimo E cercare di arrivare in cima a tutte le classifiche possibili Te la devi proprio sentire, è una filosofia anche di vita per dire Tu non devi, se sei pronto, te non giochi per ridere, così Per sbagare i 10 minuti, no? A raccogliere roba in giro nei bauli A cazzeggiare, a far salire di livello nomino, così Per i campi, così, a saltellare E così Per i campi di World of Warcraft, di Lineage, con un stigato totale No! Devi prendere o un RTS, un FPS, quello che sia Ma un gioco di abilità, che richiede proprio abilità, proprio effettiva Che spiegherò in un altro video E dare il massimo di te stesso Quindi, io ti dico subito Zed Pro si diventa, o si nasce Si diventa, è ovvio A proposito Dalla foto, così dall'avatar Mi rincresce dirtelo, ma non sarai mai pro Ma lisciami le mele, sudicio